Noi stenti, lascio che le mie ciglia diventino le ali del vento, sulle quali una lacrima raccolga la luce del giorno, mentre allo specchio guardo il mio vento, graffiato dal taglio chirurgico, ferita del corpo, la cicatrice dell'alba, raccolgo il silenzio e il respiro del cuore, ricordo del dolore scritto sulla pelle, segno eterno del male, estirpato con fomezza, ma mai due a me, perché vive con me, il racconto di quel calvario, in quella nera notte dove si erano spente, anche le parole.